Per una settimana Padova diventa capitale del libro, con appuntamenti con gli autori che potranno far capire cosa c'è dietro e fra le pagine di ogni opera. È la 7ª edizione della Fiera delle Parole, manifestazione che da sempre riunisce scrittori, giornalisti, filosofi, attori, musicisti, cantautori. È un grande investimento culturale che la città fa su se stessa, ci sono tutti i presupposti viste le nostre caratteristiche e che porteranno a Padova, calcoliamo, attorno ai 50.000 persone, almeno questi sono stati i numeri della scorsa edizione, e la qualità degli autori che vengono presentati, ma anche registi, pensiamo a Ermanno Olmi, pensiamo anche ai cantautori, perché è un racconto delle parole e in questo caso Guccini, uno per farne un nome, o Vecchioni che concluderà la manifestazione, che comincia con Paolo Mieli, poi Accardo, come vedete nomi interessantissimi, e ci dà l'idea che la nostra è una città che vuole investire su questo settore, segmento, che è in qualche modo un elemento identitario della nostra città, e lo fa anche perché ha una ricaduta economica non indifferente, inutile nasconderselo, soprattutto in questi tempi si usa sempre dire che chi investe in cultura cresce. Ad arricchire la manifestazione gli oltre 200 appuntamenti in programma nella città del Santo dall'8 al 13 ottobre, più una speciale anteprima che si svolgerà questa sera alle 21 con Francesco Guccini al Cinema Teatro MPX. L'artista modenese presenterà il film documentario La mia Tool con i musicisti di sempre, racconto della registrazione del suo ultimo disco.